automatizzare e ottimizzare la gestione dell'acqua nella risaia e nel prato Polifita è l'obiettivo del progetto Gruppo Operativo Super Irri, coordinato dal canale Emiliano Romagnolo, che intende dare risposte alle necessità di sostenibilità e qualità dei prodotti tipici del territorio dell'Emilia-Romagna. I risultati sono stati presentati nel corso di un incontro svolto a Codigoro di Ferrara nella sede degli impianti idrovoro del Consorzio di Bonifica Pianura. Si parla quindi di automazione nell'irrigazione, sono in compagnia di Nicola Dal Monte, presidente del CERI, il canale Emiliano Romagnolo, un canale che attinge acqua a Bondeno sul Po e arriva fino praticamente al mare, quindi una grande arteria al servizio anche e soprattutto dei produttori agricoli, un'arteria importantissima. Quest'anno tra l'altro la situazione è molto migliorata rispetto ad anni in cui c'era una grande siccità. Parliamo di questo progetto, un progetto di cui voi siete capofila. In sostanza, Presidente, in che cosa consiste? Sì, questo è un progetto molto importante legato all'irrigazione di superficie, quindi non parliamo di quello che è un discorso di microirrigazione, ma parliamo di una irrigazione definita per allagamento, per scorrimento, quindi è molto importante perché qui oggi mettiamo a disposizione del sistema agricolo che utilizza questo modello attraverso questa che è l'innovazione tecnologica, quindi il progetto di oggi, il progetto 4.0, Super Irri 4.0, dove con le cosiddette paratoi intelligenti noi cerchiamo di dare quell'acqua necessaria e soprattutto mettiamo in condivisione anche quali sono i numeri delle portate che servono anche per una cultura come oggi siamo qui a Ferrara per il riso, ma non dimentichiamoci anche quello che abbiamo fatto a Parma per la zona del Parmigiano Reggiano per i prati stabili. Quindi oggi di fatto andiamo a definire con dei benefici importanti sia a livello di economici ma anche ambientali, e utilizzando meno acqua ma soprattutto migliorando l'efficienza di produzione. Efficienza migliorata anche per il fatto che ci sono paratoi che hanno anche dispositivi che possono essere comandati a distanza. Esattamente, quindi l'obiettivo è anche questo, perché qui abbiamo anche un risparmio importante per le aziende agricole di manodopera e soprattutto con queste innovazioni tecnologiche si possono governare facilmente da remoto e quindi mettendo in condivisione anche con i consorzi bonifiche che servono queste aziende agricole anche quella che è la quantità d'acqua necessaria per poter avere queste produzioni efficientate e quindi sotto questo aspetto possiamo anche aumentare quelle che sono anche le superfici che possono essere irrigate con quell'acqua che andiamo a risparmiare. Quindi credo sia qualcosa di veramente fondamentale. Questo lo facciamo attraverso il nostro centro di ricerca, quindi Acqua Campus, che mettiamo a disposizione soprattutto del mondo agricolo, cercando di dargli quegli input e soprattutto quel consiglio irriguo. Questo ne è un esempio che oggi è fondamentale, legato appunto a questi cambiamenti climatici in cui l'agricoltura deve adattarsi a questi cambiamenti climatici. Il progetto coinvolge molti partner, quali sono? Li vogliamo elencare? Sì, adesso per non dimenticarli tutti, in particolar modo questo è legato al CRPA, quindi che fa un po' anche lui da capofila, facendo un po' da coordinamento. Poi sono coinvolte tantissime aziende agricole, non le vado citate perché sono diverse, legate alle produzioni del Parmigiano Reggiano e legate alle produzioni del riso. Questo è stato fatto anche perché era su di loro, perché vogliamo dare anche un valore a queste produzioni, quindi è attraverso di loro credo che avremo anche quel riconoscimento a livello anche pubblico del lavoro che stiamo facendo e che hanno fatto loro, perché dobbiamo ringraziare per la disponibilità, perché la sperimentazione è stata fatta appunto con loro, dove anche attraverso queste nuove tecnologie, per esempio l'utilizzo dei droni, ci permette puntualmente anche di verificare quelle che sono le necessità nei campi che vengono allagati per esempio per il riso, e qui noi diamo appunto l'acqua necessaria e andiamo a migliorare l'efficienza. Quindi di prospettiva, per esempio proprio qui a Ferrara, il riso, che potrebbe essere una cultura da sviluppare ulteriormente, con questo progetto noi credo che diamo anche quel supporto tecnico fondamentale oggi. Un progetto quindi che viene riproposto e valido, può essere riproposto su diversi areali, non solo quello emiliano-romagnolo. Sì, assolutamente sì. Adesso qui devo anche ringraziare la Regione Emilia-Romagna, perché ovviamente questo progetto è finanziato da PSR
diciamo 14-20, quindi ecco, la Regione sicuramente ci ha dato un supporto importante, finanziario in particolar modo, quindi questo attraverso anche il nostro del sistema delle bonifiche di AMBI di cui noi siamo all'interno lo metteremo sicuramente a disposizione, ecco, degli altri consorzi di bonifica, e in particolar modo per esempio se parlando di riso per tutta la zona piemontese, quindi la zona del Vercellese, ecco, questo credo permetta anche in quelle zone lì di avere, ecco, quelle economie di scala, non solo diciamo economie economiche ma anche ambientali e quindi di conseguenza anche sociali, che oggi sono un po', ecco, l'obiettivo di questi progetti. Arianna Pignagnoli ha condotto un'analisi della sostenibilità ambientale di questi sistemi, che sia dei prati stabili che nelle risaie. Che cosa ha condotto questa analisi? Quali sono i risultati? All'interno del progetto Super IRRI è stata condotta un'analisi ambientale del prato stabile e della risaia. I principali dati presi in considerazione sono relativi per esempio ai dati delle operazioni culturali, alle fertilizzazioni, ai trattamenti effettuati, al consumo di gasolio per attuare tutte queste operazioni agricole. E il principale risultato che si è elaborato è un dato relativo all'impronta carbonica, ovvero il contributo al cambiamento climatico dato da questi sistemi. Quello che si è ottenuto è che il prato stabile, nello specifico, ma vedremo anche la risaia, grazie a una gestione efficiente degli effluenti zootecnici e soprattutto alle caratteristiche del suo ciclo culturale, per cui la durata di 10 anni o più di permanenza del prato stabile sul territorio, permette appunto di ridurre l'impatto ambientale rispetto a colture annuali, grazie appunto alla durata di questo ciclo culturale. Inoltre va considerato anche che questi sistemi apportano servizi ecosistemici molto importanti come la biodiversità, il sequestro di carbonio. Inoltre è stata analizzato anche la risaia e la risaia è stato visto come la tipologia di semina, quindi semina in asciutta o semina in bagnata, possa influire sulle emissioni di metano, che sono il principale contributo come gas serra al cambiamento climatico, e quindi possa influenzare anche il risultato finale di impronta carbonica. Quali sono i suggerimenti che si possono dare quindi per attuare questi sistemi virtuosi affinché comunque ci sia un uso razionale dell'acqua e quindi anche un dispendio energetico maggiore? Sì, allora sicuramente il risultato ottenuto da questo progetto è che il sistema di paratoia automatizzata permette una gestione più efficiente dell'acqua e in un'ottica di sostenibilità ambientale questa è una strategia chiave sia per il prato stabile che per la risaia. E quello che abbiamo visto per esempio col prato stabile ma anche con la risaia è appunto le fertilizzazioni, un'ottimizzazione della gestione degli effluenti e dell'apporto di fertilizzanti in termini di chili di azoto ettaro permette di ridurre le emissioni di protossido d'azoto, che è uno dei gas serra che incide sul cambiamento climatico. Inoltre sicuramente quando è possibile, nel caso specifico della risaia, una gestione in asciutta è da preferire rispetto alla situazione bagnata perché permette di ridurre le emissioni di metano da questi sistemi, che è uno dei punti chiave critici della risaia, e quindi quando è possibile e quando le condizioni meteo lo permettono, gestire la risaia in asciutta è da preferire.
Mi trovo Codigoro, questo è un impianto storico del Consorzio Pianure di Ferrara, tra l'altro dichiarato patrimonio dell'UNESCO perché un tempo qua le idrovore si facevano funzionare con le macchine a vapore, quindi entrava il carbone e azionavano le macchine. Sono in compagnia di Luca Natali, vicepresidente di questo consorzio. Qual è il ruolo che ha svolto in questo progetto di automazione nell'irrigazione? Sostanzialmente senza acqua non si può fare agricoltura e io dico sempre, per lanciare uno slogan, senza il consorzio di bonifica non si può fare agricoltura di qualità. Questo è una cosa che lancio sempre perché credo che il ruolo del consorzio di bonifica Pianure di Ferrara sia un ruolo molto importante nell'ambito appunto del mondo dell'agricoltura. Per quello che riguarda il progetto GOI, insieme con il CER, che è diciamo anche partner in tanti altri progetti che noi abbiamo, i lavori e studi a livello appunto di provincia di Ferrara, siamo stati partecipi e ospiti, abbiamo ospitato questa mattina appunto i lavori e i relatori di questo importante progetto, di questo importante lavoro che riguarda sia la risaia, che per noi è importantissima, noi abbiamo circa 5.000 ettari di risaia, siamo credo con il Piemonte, la parte di Vercelli, la parte più importante dal punto di vista diciamo, della produzione del riso. E poi insieme con i colleghi agricoltori del mondo della produzione del parmigiano reggiano per quanto riguarda i prati stabili. Il progetto è molto importante e gli studi stanno comunque continuando perché la giusta regimazione ed il consumo minore da parte diciamo, delle pompe è una situazione che dobbiamo ricercare, quindi minor consumo per avere una maggiore utilità dal punto di vista della irrigazione e in questo caso nei prati per scorrimento ed è la stessa cosa per quanto riguarda diciamo, come funzionalità nell'ambito delle risaie. Quindi non possiamo farne a meno di portare avanti questi studi perché appunto tutto quello che verrà diciamo, ad oggi speriamo di poterlo realizzare effettivamente nell'ambito di progetti futuri.